Parti la traiettoria, centro aria, è gol, è gol, in coro, in coro, in coro, in coro, in coro. Parti, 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 partiti, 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 partiti. Perciano! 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 Cheita si attacca dai due. Cerca la palla dentro, il velo! Il tiro, l'autore! Gol! Gol, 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 gol! Il gol, il gol, il gol! Il gol, il gol! Chiama la palla Politano che può entrare in aria Il velo per Perisic Può andare al cross C'è Calautaro E' un gol bellissimo Dal 4 a 0 Pallone per Perisic Lautaro E' un gol Attenzione Palla dentro Per Lautaro Lautaro Il tiro E' un gol E' un gol E' un gol E' un gol Il Toro Il Toro Il Toro Inter in ventaggio Lautaro La ricorsa di Lautaro Il tiro E' un gol E' un gol E' un gol E' un gol Il Toro 1-0 1-0 1-0 Lautaro Lautaro contro Dona Roma Parte il tiro E' un gol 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 Palla buona Palla buona Martínez E' un gol Lautaro, il tiro. È gol! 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 Il toro! Balla fuori per Brozovic, all'arca per Lautaro, va l'uno contro uno, il tiro. È gol! È gol! È gol! È gol! È gol! È gol! Il toro! Il toro! La parte Lautaro, la rincorsa, il tiro. E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' sono quattro! E' gol! E' è lì! Lautaro Martínez, la rincorsa! Lautaro protegge questo pallone, prova a caricare il destro, c'è la deviazione! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! Il Toro! Hitto in vantaggio al 22esimo! L'Altaro è un attuato! Gli attar financial, il giro con l'Altoro. World Cup in support. E' gol di L'Altaro! La la l'Altaro è un attuato championship di Meno. L'Altaro è un attuato! Possiamo ripartire con la percussione, Lautaro è solo, il toro, il tiro, a gol, a gol, a gol, a gol, a gol, a gol, a gol. All'alto Wernero, Look'at the strength there Grazie a tutti. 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 Lautaro è solo il tiro, a gol, a gol, a gol, a gol, a gol, il Toro, il Toro, il Toro, il Toro, il Toro. Parte il cross, dentro l'aria, Lautaro, a gol, a gol, a gol, a gol, a gol, a gol, a gol. Candreva fa correre per Lukaku che va l'uno contro uno con Yoshida che secondo me sta pensando se c'è di meglio da fare in questo momento che trovarsi lì. palla di Candreva, a gol, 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 il Toro. Pallone per il Toro, attenzione, andiamo a farlo Andiamo a farlo, il tiro E gol, e gol, e gol, e gol, e gol Lontano Barella, Lautaro, protegge, prova ad andare, cerca di sgabettarlo Demme ma non ci riesce Attenzione il taglio di D'Ambrosio, va da solo, e gol, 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 il Toro, il Toro 2-0 Now Barella Punish Schachter It's a good ball in Lautaro breaks the ice Cackle Lautaro, will he shoot? Does shoot! Scores! Game, set, match March on Cologne Scoppiamo veloci Verso la porta Un 3 contro 3 Attenzione La palla buona per il Toro Lautaro Carica al destro Il tiro E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! Sanchez si gira Doppio dribbling Palla bellissima Per Lautaro Che carica al destro Il tiro E' gol! E' gol! E' del quinto Il Toro La messa Al minuto 26 Perisic Largo Che riceve Adesso punta Lazzari Finta e controfinta Eccolo qua Che viene per linee interne Viene rimpallato Recopre Lautaro Il tiro E' gol! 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 Il Toro Il terribattaggio 1-0 Rozovic Simile story From him Lovely touch From Varela Lautaro Pulls one Back Into our Back in it E' gol! Vai ragazzi il pallone dentro per Lukaku c'è Lautaro al centro il cross è solo il tiro è gol è gol è gol è gol è gol il toro il toro il toro il toro e sono quattro assist di Big Rom attenzione con Hakimi che prova il gioco di gambe pallone dentro per Lautaro il tiro è gol è gol è gol è gol è gol in toro in toro la cornata del toro buona la giocata veloce è bellissima la palla per Lautaro che in trenare è solo il tiro è gol è gol è gol è gol è gol gol è gol è gol in toro il toro E sono tre! Attenzione, gioco di gambe, salta l'avversario, il suo tiro, la respinta, l'ho vero, e gol, e gol, e gol, e gol, e gol, triplone, la palla è tua! Gagliardini cerca Lautaro, un rimpallo, Lautaro! Il tiro, gol, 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 il toro! E Crosse yampa la uattara il tiro, a gol, a gol, a gol下一 néi l'idea il como? Inaro, inaro, inaro. Scappa via Brozzo Che fa scappare in campo aperto Lukaku Contro Parolo Se lo deve bere Vai Big Rom Vai Big Rom Entra in aria È solo La porta è vuota È gol È gol È gol È gol È gol Lautaro È il Toro È solo tre È solo tre È gol del Toro Il Toro Palla è corsia per Big Rom Che fa scivolare la palla Romagnoli non lo tiene Entra in aria Lukaku Il Toro Il Toro Il Toro Il Toro Il Toro Alla perakimi Che scappa là in mezzo Attenzione che va via Arriva Eriksen Aggancia Al limite dell'aria Eriksen Potrebbe andare al tiro Palla per Perisic Il cross È gol È gol È gol È gol È gol È gol Grazie, grazie, grazie. Sanchez è il cross al centro a cercare l'autaro, col puliteste, è gol, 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 è gol. Guarda Lautaro da questa parte! Vediamo! Gli serve un buon pallone. Adesso uno contro uno. Lautaro va al tiro. E gol! E gol! E gol! E gol! E gol! E gol! E gol il ballone! Parte la rincorsa di Lautaro, il tiro, e gara, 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 il toro! Parte la rincorsa, il tiro, e gara, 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 il toro! Palla tesa, Geco, l'allunga, l'anidaro! È gol, è gol, è gol, è gol! È il toro! È il toro! È il toro! fa la buona il tiro il gol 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 il cross bello il gol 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 chiama la palla il cintro Gautaro è solo è gol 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 il gol il gol che bella azione palla dentro bellissima parte Lautaro il tiro è gol è gol è gol è gol è gol è gol il gol 3-1 è gol è gol è gol è gol è gol è gol il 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 gol 3-1 parte d'autaro il tiro e gol e gol e gol e gol e gol e gol parte d'autaro tiro e gol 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 2-0 l'Inter palla dentro colpa l'inter e gol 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 l'inter in vantaggio Olè! Palla in verticale per Varela, buono il controllo, la mette per Lautaro, è solo, il tiro, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, il Toro, il Toro che palla, che ne ha messo Varela, assistente Stolzio. Il tocco al limite per Pidal, è bella la palla dentro per Gagnardini, il tocco da Lautaro, è gol, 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 il Toro! La ricorsa del Toro, il tiro, è gol, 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 il Toro, il Toro! Barella che sterza palla dentro per Lautaro è solo Lautaro il tiro è gol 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 il Toro il Toro il taglio di Lautaro eccolo che entra in area ancora Lautaro il tiro è gol è gol è gol è gol il Toro è solo due è solo due è solo due Traiettoria, suo primo palo, Lautaro, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, triplone, triplone! In the turn, they have a strike, does have a strike, and what a strike it is, Inter, back in the contest. Rasping strike from the Argentina international, Alisson, no chance at all, as it flew into the back of the net. Egal, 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 Egal! Egal, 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 Egal! Il toro, il toro, il toro, il toro, il toro, il toro! E la mente con una giocata bellissima! Palla dentro, buona, Lautaro, si apparecchio al destro, fuori per Barella, largo per Darmian, pronto il cross, palla dentro, Lautaro! Egal, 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 Egal! spelreach Brozzo, allarga per Igeniu. Che vanno uno contro uno. A Filtrante Lautaro e solo! In GAL! In GAL! In GAL! In GAL! Il cross e il compagno è gol! Il toro! Il toro! Il toro! Il toro! Il toro! Il toro! Partiamo ancora con Perisic, dai che è nell'aria! Perisic viene sul destro, pronto a cambiare tutto per Barella, può andare a contro cross, morbido Lautaro, un rimpallo, un tiro! A gol! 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 Il toro! Il toro! Il toro! Il toro! Palla lunga, cercare Lautaro, posizione regolare, l'uno contro uno con Altare, Lautaro! A gol! A gol! A gol! A gol! Raddoppio Inter, grandissimo gol, sono 20 del toro! A gol! A gol! A gol! A gol! A gol! E' nel ontoo movimento! Vesif amendmentata da 34 miket! Grazie a tutti! zmf! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! La luna! Velo di Barella, Dimash la mette, colpo di testa, balla che rimane dentro l'area di rigore, si impegna, un colpo di testa al cuore, Lautaro, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol. Barella prova a scappar via, attenzione, palla buona per Lautaro che prova ad andarsene, resiste all'intervento regolare, solo contro il portiere, per il tiro, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol! Lautaro! Time to race away here, the Turkey International goes looking for Lautaro Martinez, Lauti still with Lautaro, cani finisce, off the post and in, it's in Lautaro Martinez! Palla fuori per Lautaro, e carica il destro, è gol, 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 è gol Lautaro e Correa, due contro due, facciamolo, attenzione Lautaro, uno contro uno, salta l'uomo, il tiro, è gol, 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 il Toro, il Toro, il Toro è quarto d'ora. La rincorsa del Toro, Lautaro, il tiro, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, il Toro, tra due. Vardecciala, palla dentro, come dice, è gol, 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 il Toro. Palla per Aslani, Aslani prova il taglio dentro per Dzeko, un rimpallo, la palla è buona Lautaro, è gol, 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 il toro Lautaro, bello, dai e vai, attenzione, Vigitalia prova da dentro da solo, entra in area, si prepara per il tiro, arriva Di Marco, un rimpallo, Gagliardini, tiro deviato, Lautaro, pallacchio di Mananilla, Palla in avanti, attenzione, la palla è buona, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è è gol, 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 è Grazie a tutti. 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 So, with Di Marco, what can he do from this position? That's what he can do, putting it on a play for Lautaro Martínez. And El Toro ends the goal drought on the biggest stage, the quarterfinals of the Champions League and surely that's Inter through now. A three goal cushion on aggregate. It's only four courtieres, the goal, the goal, the goal, the goal! La Lula! Il gol del Toro! La Lula! La Lula! La Lula! C'è un bel intervento di Gersens Lukaku. Palla per Lautaro, che va dentro, un tiro. È gol! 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 Il Taro! Il Taro! Il Taro! Retro passaggio Lautaro, Lautaro è solo, Lautaro è gol, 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 è sono tre, è sono tre. Prozzo che recupera palla, Lautaro è solo, attenzione il tiro, Sombrolino è gol, è gol, Lautaro è gol. Grazie a tutti. Contro Cross, palla che rimane lì. Attenzione Lautaro, atterrato il tiro! E gol, gol, gol! Sesto, doppietta del Taro! Lautaro si gira bene, carica a sinistra, deviazione! E gol, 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 gol! E gol, gol, gol! 3-0 Inter! Palla per Lukaku, protegge, attenzione, l'appoggia ancora per il Toro, si apparecchia il tiro, palla per Gersens, Lukaku, Lautaro, è solo! E gol, e gol, e gol, e gol, e gol, e gol! Inter! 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 Inter 1-0 grandissima azione sullo stretto Goisens Lukaku Lautaro Goisens Lukaku Lautaro ed è festa grande con il Toro che festeggia un grandissimo gol, è il gol dell'1-0 Gli chiama il pallone Dimash il corridoio, è buono Lautaro, il tiro, è gol è gol, è gol, è gol è gol, è gol, è gol il Toro, il Toro il Toro il Toro il Toro il Toro 1-1 1-1 e dai Il Toro è l'Inter ha segnato il numero 10 Lautaro Martinez 1-1 Grazie a tutti. Palla messa fuori, ancora Barella contro Creslautaro. E' gol! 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 E' gol che ha fatto! Ma che gol che ha fatto Lautaro! Ma che gol che ha fatto Lautaro! Spettacolo all'Olimpico! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! Grazie a tutti